Allora, Liberi.tv, siamo a Cleto in compagnia del clown Fragolino, che comunque Stelio Fragolino Marano se lo cercate su Facebook e sui social, per la fiera, per Cleto in fiera, qui appunto a Cleto. Ci racconti un po' del tuo spettacolo, di cosa ti tratterà e cosa fai in giro? Allora, lo spettacolo si chiama Niente Paura, Ma Solo Gioia, ed è uno spettacolo dedicato ai bambini, ai diritti dei bambini, ma ai diritti dell'umanità, quelle di rimanere, a prescindere sempre umani, perché noi abbiamo bisogno di umanità, gentilezza, cordialità e soprattutto tanto, tanto, tanto amore, tanti sorrisi e pace. Questo spettacolo lo faccio stasera qui in questo meraviglioso paesino e ho il piacere finalmente di esibirmi in questa piazza e spero che venite e che per la prossima volta, io sono sempre a vostra disposizione. Ciao! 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 Grazie a tutti.